Siamo venuti fin qua, siamo venuti fin qua per venire e segnare cacca. Siamo venuti fin qua, siamo venuti fin qua per venire e segnare cacca. Siamo venuti fin qua, siamo venuti fin qua per venire e segnare cacca. Siamo venuti fin qua, siamo venuti fin qua per venire e segnare cacca. Siamo venuti fin qua.